poi Giorni tu fianco potava chi se vuole guarda quelle tue forme incantevoli stai morendo per davvero Pronto? Guidina, ma ti mamma è che li faccio sa? Ah, tu siamo valù. No, fa un valù. Benissimo, rieccoci, si ritorna in diretta dopo una piccola pausa pubblicitaria. Prossimo, ma che tu combinas? La voce è quella di Francesco Langella, per l'amica Enza che ci chiamava da Scafati. L'amica Enza salutava per la suocera Anna, per il suocero Matteo, per i piccoli Angelo e Matteo, nonché da parte di Enza interamente al marito. Ma che tu combinas? Ma da parte di linea da Torre Annunziata, un saluto per l'amico Tommaso. Ciao Tommy, e fatti sentire. E poi dicevo io, Enza, ma l'hai visto bene l'Alfonso? Ma che tu combinas? Un bacio per l'amico Gianni Oliva, per lo stesso artista Francesco Langella. Salutiamo per l'amico Mimmo Upantir da parte di Massimo. Ciao Mimmo, buon lavoro. Poi per l'amico Salvatore Biondo con la ragazza Rosita, sempre da parte di Massimo, che sta qua con me. per mantenere la linea Faccio guardare, se vuole guarda quelle tue forme incantevoli stai morendo per davvero tutte notti sogno a pregare ma che tu combinas? A casa tu portassi. E salutiamo per il nostro presidente su questa canzone. Presidente, da parte di un'anonima che ha chiamato. Ma che tu combini? Pronto? Da parte di linea da Torre Annunziata per l'amico Antoine e per il nostro presidente ha detto Lina, ma che tu combinas? Lina, fai la brava, Ciao Tommy, grazie per lo squillo, l'ho ricevuto. A casa di puttana senza te facci, dici video facci si fossero e sagni hai finito Michele, tuo presidente. Lina. Capisci che questo è un attimo. Pronto? Uè. Ah? Sì. E mi richiamava l'amica Lina da Torre Annunziata e mi diceva per l'amico Tommy metti un bel brano per lei, Lina, ma i brani non si chiedono, devono essere spontanei. Se Tommy lo vuole fare lo fa, se non lo fa Tommy lo fa il nostro presidente qua, Da parte del presidente tutto per Lina. Ma che tu combinassa, Francesco Langella, Fiatonda Verde Stereo. A casa te portas senza te fasci.
Chi è? Tu guarda.